Paride Geroli, veronese di San Bonifacio, presidente regionale veneto dei calzolai di Confartigianato, è stato eletto per acclamazione primo presidente della neonata associazione Calzolai 2.0. Lo affiancherà il varesino Mirko Merighi, chiamato alla vicepresidenza, ed un comitato direttivo di 6 artigiani calzolai provenienti da varie province del nord Italia. A nominarli un'assemblea di circa 70 calzolai che hanno preso parte il 30 giugno all'Hotel Ibis di Verona al convegno interregionale organizzato da Confartigianato Veneto e Confartigianato Verona con il contributo della locale Camera di Commercio dedicato alla nuova frontiera della scarpa su misura. Il calzolaio si rapporta al foot scanner. Il convegno, che ha visto tra gli altri la partecipazione di Ferdinando Albini, vicepresidente della CIA Verona e vicepresidente Confartigianato Imprese Veneto, e di Andrea Bissoli, presidente di Confartigianato Verona, ha fatto incontrare la tecnologia con un mestiere tra i più tradizionali, con lo scopo di sviluppare nuove opportunità di business grazie anche all'aggregazione tra imprese. Il progetto Calzolai 2.0 avrà tra gli scopi principali di dare una rappresentanza nazionale alla categoria, aderendo a Confartigianato. Mirko Merighi, vicepresidente della nuova associazione Calzolai 2.0 e Paride Geroli, presidente della nuova associazione. Faccio una domanda prima al Presidente. Presidente, oggi abbiamo costituito questa nuova associazione, parallela alla Confartigianato, però vi aderirà velocemente. E avete messo in cantiere un programma abbastanza ambizioso. Ci racconti un po' l'idea da cui è nato e perché l'avete fatto? Allora, l'idea è nata circa un anno e mezzo fa, con la volontà appunto di creare un'aggregazione che dia impulso, sviluppo alla nostra categoria e che abbia una rappresentanza a livello nazionale. Le problematiche che noi abbiamo sono molteplici, soprattutto quello dell'aggregazione, le distanze, i numeri esigui che siamo rimasti, ma abbiamo una grossa volontà di crescere a livello professionale, di migliorare la nostra immagine con il pubblico e praticamente una crescita a tutto tondo. Abbiamo quasi 50 adesioni in un colpo a questa nuova associazione che vuole dare visibilità agli artigiani delle calzolai, che in realtà sembra un mestiere vecchio, però è proiettato verso il futuro perché il 100% Made in Italy, il su misura, le nuove tecnologie sembrano dare uno sviluppo nuovo a questa categoria. Lei viene dalla Lombardia e mi pare che anche lì ci sia un fermento. Questa associazione che sviluppi può dare per lei? Ma sicuramente il discorso è analogo. L'associazione creerà un'aggregazione tra di noi e riusciremo a scambiarci idee, scambiarci anche le lavorazioni stesse, proprio a livello pratico riusciremo a collaborare di più, quindi faremo quel saltino sicuramente che contraddistingue i calzolai, che è quello di tenersi stretto il proprio mestiere. Invece noi con questa associazione cerchiamo di collaborare più che di chiudere in noi stessi il nostro lavoro, in modo tale che col passare delle generazioni non sarà un lavoro che andrà a morire, non si industrializzerà, ma rimarrà un lavoro artigianale fatto proprio da noi. Ecco, questo è. Presidente, il food scanner potrebbe quasi aprire forse una nuova opportunità, quella di avere un negozio di artigiani italiani virtuale per il mondo, per la gente che vuole le scarpe su misura, vuoi perché vuole un prodotto su misura made in Italy, vuoi perché devono risolvere un problema, vuoi perché per malattie tipo il diabete vogliono avere una scarpa che possa dargli delle soluzioni. Questa opportunità nuova, l'associazione la perseguirà? Certamente sì. Per noi è di fondamentale importanza portare avanti questo progetto, perché appunto, come diceva, l'opportunità di realizzare delle scarpe fatte a mano su misura, puntare certamente sul 100% italiano, di cui noi crediamo fermamente, e ci dà l'opportunità di farci conoscere anche da fuori che sono i confini nazionali, all'estero, creando dei corner adeguati dove noi possiamo avere contatto diretto con dei virtuali potenziali clienti. Lei è giovane
Ci sono molti giovani, c'è stato un corso in Veneto che ha raggruppato 18 persone, molte delle quali giovani, e voi anche avete fatto un corso in Lombardia con altrettante persone più o meno, sempre abbastanza, diciamo così, non anziane, No. ecco, molti giovani. C'è opportunità di lavoro per voi su questo mestiere? Assolutamente sì, assolutamente sì. Il nostro corso, così come quello del Veneto, ha avuto un gran numero di partecipanti in età giovane, diciamo sotto i 40, quindi le opportunità ci sono, la voglia di imparare c'è, quindi andiamo bene, insomma, c'è possibilità sicuramente di lavorare. Presidente, l'ultima battuta. Voi qui siamo a Verona, la sua patria natale, e la Confartigianato per esempio ha fatto degli accordi con gli alberghi per questa prossima stagione per il mobile. Potrebbe valer la pena forse estendere l'opportunità il prossimo anno magari ai calzolai. Le dirò di più, ho già preso contatti pochi minuti fa con il presidente provinciale Andrea Bissoli, il quale mi ha detto che ci sarebbe l'opportunità già da dicembre per un rinnovo di questo accordo negli hotel, dove noi potremmo presentare anche questo nostro nuovo progetto, Food Scanner e la scarpa su misura. Ascolti, benissimo. E solo una battuta sul livello nazionale. Oggi avete costituito un'associazione, aderirà a Confartigianato con un sistema di partenariato e quindi finalmente i calzolai avranno una rappresentanza nazionale. E le prime due cose che vuole fare da Roma. Beh, da Roma naturalmente noi ci aspettiamo delle risposte, oltre che in base alle domande che noi proporremo, naturalmente la valorizzazione della nostra attività di calzolai. Il nostro è un mestiere che va scomparendo, vogliamo che sia più tutelato, più sostenuto, non solamente dal Confartigianato ma anche dai tavoli dove contano i vari ministeri. Problematiche, come dicevo prima, ne abbiamo molte, potrebbe entrarci il Ministero della Salute. Noi abbiamo ambizioni perché venga tutelato anche la salute di coloro che utilizzano le calzature. Purtroppo ci troviamo noi riparatori a lavorare con delle calzature di importazione e qui sappiamo un po' tutte le problematiche che portano veramente grossi danni. Noi abbiamo avuto collaborazione qui a Verona con l'università e gli stessi medici ci hanno detto che noi potremmo essere quelli che hanno il polso della situazione per prevenire anziché curare. Ecco, questa è una delle tematiche importanti. Le etichettature che ancora non sono ben delineate secondo la normativa vigente da noi, mentre sono molto più protette in Europa che non qui in Italia. Ecco, come dire, temi ce ne sono moltissimi. L'aggregazione è uno dei punti su cui noi contiamo di più. Grazie.